Buonasera a tutti, finalmente io sono tornato. Io ero bloccato 3 giorni, i buonisti hanno segnalato il mio conto, ma grazie a Dio io sono finalmente tornato per rispondere non davvero ai buonisti ma ai neri, che mi insultano perché io difendo l'identità italiana. Ci sono alcuni neri che mi dicono che tu sei un mercenario, tu sei un vendito, hai tradito l'Africa. Mi dicono che io ho tradito l'Africa perché io difendo l'identità italiana. Io rispondo a loro perché sempre così mi dicono stai a insultare i migranti, gli italiani sono razzisti, eccetera, eccetera, mi dicono così sempre. Io rispondo a loro e io dico a loro, se la situazione che si trova in Italia fosse nei vostri paesi di origine, come andate a reagire? Perché dobbiamo essere onesti. In Africa quando una persona straniera fa così, puoi vedere aspetti perché c'è molto... Aspetti, perché era uno... allora, io dicevo che se fosse nel Gabon, il Gabon è un paese africano, ci sono alcune persone che pensano esattamente come gli italiani, che dicono che ci sono troppo di stranieri, basta immigrazione, eccetera, eccetera. Dicono così, ma nessuno ne parla di questo. Nessuno dice che è fascismo, nessuno dice che è male, nessuno dice... Ma quando ci sono gli italiani che fanno la stessa cosa in Italia, dicono che sono razzisti, non vogliono accogliere, eccetera, eccetera, eccetera. Voi non siete onesta. Voi non siete onesta e vi dico che devi cambiare. Basta di essere ipocrita. Voi sapete bene che in Africa ci sono alcune persone che fanno lo stesso degli italiani, allora basta di parlare così. E io concordo. Pure io faccio la stessa cosa nel mio Congo. Io sono congolese e nel Congo ci sono molti ruandesi che fanno il disordine in Congo e io voglio che i ruandesi ritornano nel loro paese d'origine. Io penso lo stesso in Congo. Allora, perché gli italiani non hanno il diritto di fare lo stesso? Io penso che gli italiani hanno il diritto di fare lo stesso. Io penso che gli italiani hanno il diritto di dire che non vogliono accogliere i clandestini, che vogliono agli italiani. Hanno il diritto di farlo. È un diritto, e penso che tutti i popoli del mondo hanno il diritto di farlo. Allora, i neri che mi insultano, che dicono tu sei un mercenario, difendi gli italiani non vogliono di clandestini, allora i clandestini sono neri e tu sei nero e tu sei un mercenario perché non difendi i neri, basta, basta con questa ipocrisia. Basta con questa ipocrisia, io penso che se gli italiani non vogliono accogliere i clandestini, hanno pure il diritto di farlo. È il loro diritto. Vogliono difendere le loro tradizioni, vogliono difendere il loro paese, la loro identità etnica, la loro identità culturale e hanno il diritto di farlo. Allora basta con questo. Ora basta e basta questa ipocrisia a questi neri. Ora io parlo degli migranti. Allora, se parliamo molto di migranti che domandano soldi, eccetera, ci sono alcuni migranti che sono onesti. Per esempio, io sono un figlio di migrante, pure io, la mia mamma è arrivata in Congo, scusami, in Francia l'anno 1982, ha lavorato, ha fatto tutto bene, senza problemi. Ci sono migranti che sono così, ma io non parlo di questi migranti, io parlo di migranti che chiedono soldi agli italiani, che chiedono soldi al popolo italiano. Io dico a loro che voi siete infami,
Voi siete infami e colpa di voi non siamo insultati in Italia. È la vostra colpa, con i buonisti che vi incoraggio a fare così. Perché ci sono anche i migranti, i buonisti che vi incoraggio a fare così, a domandare soldi agli italiani. Gli italiani vi hanno regalato 500 euro al mese e voi avete pure il coraggio, perché hanno il coraggio di uscire nella via per dire non vogliamo 2000 euro. Ma voi siete pazzi! 500 euro, voi non l'avete pure nel paese d'origine. In Africa, voi non l'avete direttamente. Voi non l'avete 500 euro in Africa, perché dobbiamo dire la verità. La maggioria parte della popolazione in Africa non hanno 500 euro al mese. Gli italiani vi regalano 500 euro al mese e voi siete a dire che no, voi volete 2000 euro al mese, ma voi siete pazzi, porca miseria, voi siete pazzi, voi siete pazzi. È colpa di voi, noi tutti neri siamo insultati in Italia, con la vostra colpa. E con la colpa dei buonisti che vi incoraggio, che dicono che non fa niente, che gli italiani devono ancora accogliere questi infami. Ma basta con questo, basta, basta, basta fare schifo al popolo italiano, basta distruggere l'immagine dei neri in Europa, perché colpa di voi noi siamo tutti insultati. Allora basta fare così, e se continuate a fare così non sarà gli italiani che vi metterò via, sarà finalmente persone come io che vi metterò via, se continuate così. Se continuate così organizzeremo io penso che è possibile che io organizzerò con tutti gli africani, organizzeremo qualcosa per vi mettere via, perché non è possibile che il nostro onore sia distrutto in Europa con la vostra colpa, perché volete il vostro proprio conforto. Non è possibile di continuare così, perché ora noi siamo insultati, noi siamo visti come persone che vogliono sempre mangiare, per favore soldi, per favore cittadinanza, per favore Sky TV per riguardare il calcio, per favore, per favore. Ma se volete tutti questo, andate a lavorare, andate a lavorare, andatevi a lavorare e basta di dire bestemmie, di dire stronzate nelle camere di TV. E ai buonisti, perché i buonisti incoraggiano anche questo, a incoraggiare questo, che dicono che fa niente, che queste persone sono gente del futuro, il futuro dell'Europa. State muto tutti voi state muto. Ecco perché io penso che tradurre una video, perché la video è in francese, non è in italiano, una video del nostro fratello Kemi Seba, un fratello del Benin. Il Benin è un paese in Africa, un fratello benino che ha, che ha detto tutto questo, che ha parlato bene, ancora meglio di me, della truffa buonista, della truffa antirazzista e di come sono ipocriti. Io traducerò la video in italiano perché gli italiani sanno la verità, perché gli italiani devono sapere la verità, devono sapere che noi neri, noi non siamo come tutti come questi infami che la TV mostrano. Questi infami che domandano soldi, 2000 euro al mese, per favore, ma io non capisco se credete come cazzo è schifoso, come cazzo è. Io non capisco se voi sta capire la gravissima cosa che voi avete 500 euro al mese è già un grande regalo, è un grande regalo incredibile che vi fanno gli italiani, perché in Africa non è tutti che hanno questi soldi al mese, ma
voi avete il coraggio di uscire dalla via e domandare, ma porco Dio, ma scusami per le bestemmie, ma io non arrivo a credere, io non arrivo a credere che è vero questo, io non arrivo a credere pure che è vero, è impossibile di fare così. Io, io- io- io non ho parole per descrivere questo, incredibile, incredibile. In Francia lo stesso, in Francia lo Stato francese ha regalato una camera d'hotel a un migrante eritreano e il migrante eritreano nella camera di TV coraggiamente dice no, non mi piace la camera perché non c'è la cucina. Ma nel tuo paese avevi la cucina nella tua camera? Avevi la cucina? Non l'avevi. Allora perché voi state a fare cose vergognose per distruggere il nostro onore a noi? Perché sempre noi? Perché sempre noi? Perché non i cinesi? I cinesi sono in Italia anche, in Francia, non parlano di loro. Perché sempre noi? Perché sempre noi? Non vi domandate perché? Non vi vergognate? Ecco perché io sono molto stanco quando eh, così. Io non sono molto stanco perché noi facciamo una lotta immensa per, non per salvare l'Africa, per aiutare i nostri fratelli europei di ritrovare la loro identità nel loro continente, nei loro paesi e anche per rimettere l'ordine. Ma loro distruggono tutto il nostro lavoro. Allora mi fa molto schifo, ma è così. Continueremo a lottare. Il 4 marzo io incoraggio gli italiani di votare Casa Pound. Io sostengo il Casa Pound d'Italia. Io non ho la cittadinanza italiana perché io non vivo in Italia, io vivo in Francia. Ma io seguo un po' la politica italiana e mi sta bene Casa Pound per me. Ma è il mio opinione. Ci sono qualcuno che vanno a votare Forza Nova, ci sono altri che vanno a votare per la Lega Nord. Bene così, gli italiani sono liberi di scegliere chi mettere al potere, ma io vi incoraggio a mettere una persona degna, una persona che va a mettere fuori questi clandestini infami che distruggono il nostro immagine a noi e che vi distruggono la vostra identità, che vi fate schifo nella vostra casa. Mettete loro fuori, per favore, italiani. Il 4 marzo, mettete loro fuori. Mettete tutti questi clandestini infami fuori. Fuori dall'Italia, questi infami. Fuori dall'Italia. Per favore, amici. Perché io sono stanco di questo, stanco, stanco. Anche in Francia troveremo una soluzione per mettere fuori tutti questi infami. Perché non è possibile di continuare così. No, no. Il nostro lavoro, lavoriamo per distruggere queste immagini, scusami, per salvare la nostra immagine e per rimettere l'ordine tra africani e europei, avere una buona relazione. Ma loro distruggono tutti e non è possibile di continuare così. Allora, io ho detto tutto per stasera. Vi incoraggio ancora gli italiani. Il 4 marzo, scegliete bene, votate bene, per favore. E vi dico buonasera perché c'è la Champions League. Io ritornerò a casa, io sono ritorno a casa. Riguardate dove io vivo. Ecco la mia, la mia, il mio edificio dove vivo in Francia. Io ritornerò a casa. Allora vi dico buonasera, fratelli, e ci ritroveremo presto. Ciao ciao fratelli, amici.